guarda quanto c'è l'unica piscina, l'unica puzza che c'è veramente 7 e mezzo, 7 e 35 quando adesso passa più qua, passa più là, poi alla fine qua fa e adesso vai nei piani bella chiudi la macchina sabbia con la sabbia anche l'onda ha fatto stavolta c'è sempre il rubico andrà a sporcare se no cosa cazzo l'hai comprato a fare grazie